È stato Marco Mazzoli ad alzare la coppa del vincitore dell'Isola dei Famosi 2023. Dopo l'abbandono per problemi di salute del compagno, lo Zoo di 105 ha trionfato. La sua vittoria, possiamo dire, ha reso tutti un po' felici, tranne uno, il celebre conduttore Filippo Bisciglia, che si è scagliato duramente contro i meccanismi del televoto. Secondo il conduttore, la sua compagna, Pamela Camassa, sarebbe stata tra le preferite e quindi una papabile vincitrice, se non fosse che lo Zoo di 105 abbia invitato i suoi fan a votare per Marco Mazzoli. Il presentatore di Temptation Island non è riuscito a tenere a freno il suo risentimento per la situazione, ricondividendo alcune storie postate proprio dalla pagina ufficiale dello Zoo. I colleghi di Mazzoli avrebbero messo in atto una vera e propria strategia per portare alla vittoria Marco, invitando i fan a votare per ogni televoto, anche per quelli che non riguardavano il loro naufrago favorito. Fuori Pamela, eliminare Pamela. Sì, sono venuto qua a darvi manforte. Ma lui è a casa. Fuori Pamela, chiaro? Questo non è affatto piaciuto a Bisciglia, che ha pubblicato uno sfogo, poi eliminato sui social. Sta decidendo tutto lo Zoo, ragazzi. Stanno facendo tutto loro e niente, bravi. Complimenti per quello che state facendo. Dai, grandi. E Pamela poi vorrebbe anche che vincesse Marco. Ciao. Insomma, alla fine la strategia dello Zoo ha funzionato e Marco è stato il vincitore dell'Isola dei Famosi. Salve, buonasera. Salve, lei chi è? Io sono... Oh, ma siamo abbronzati però, eh? Eh sì, madonna. Non l'ho toccata la barba. Come ci si sente ad avere... Puliti. La fufunetta lavata? No, un altro mondo. Vuoi annusarmi le ascelle? Mamma mia, che bontà! Madonna, ragazzi, che roba brutta! No, cioè, che roba bella! Roba brutta che abbiamo vissuto! Fuori. Devo tagliarmi i capelli, cioè uno straccio solo! Mamma mia! Io sono veramente un naufrago, però, Sei un naufrago, ho detto, sembri... Manca la pipa! Il sicchio! Sì. Capitano, no, aspetta, lo stronzo! Lo stronzo! Ah, ma uno stronzo sono sempre uno stronzo!